Puoi mettere in galera tutti quelli che cantano una canzone. Quello che non puoi fare è mettere dietro alle sbarre una canzone. Le canzoni blues hanno accompagnato la durissima lotta degli afroamericani per la loro e per la nostra libertà. In questi tempi in cui tutto sembra cambiare così velocemente, i diritti umani, i diritti civili vengono troppo spesso dimenticati. Ci sono luoghi in cui addirittura questi diritti non ci sono nemmeno più e nessuno ci fa più caso. Sono passati poco più di 55 anni dal giorno in cui Martin Luther King, il 28 agosto 1963, pronunciò a Washington le parole «I have a dream!». Un discorso, quello di Martin Luther King, il cui profondo significato, espressione di valori universali, è ancora oggi drammaticamente valido. C'è stato un tempo in cui nelle chiesette bianche sperdute tra i campi di cotone del Mississippi si fabbricavano armi potentissime e micidiali, le canzoni. In chiesa i neri facevano la rivoluzione cantando e battendo le mani, cantando canzoni come questa, aiutatemi, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Si sale ma bude now. Glory, glory. Hallelujah. Since I lay my burden down, no more sin and no more sorrow. Since I lay my burden down, I want you, come on. Glory, glory, yeah. Hallelujah. Since I lay my burden, I love it. Oh, glory, glory. Hallelujah. Since I lay my burden down, oh yeah, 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 oh glory, glory, hallelujah. Since I lay my burden down, I want to hear you sing along, glory, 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 come on, glory, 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 and glory, glory, and glory, glory. Glory, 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 oh, glory, glory, oh, hallelujah, since I lay my burden down, come on. C'è ancora tanta strada da percorrere per far diventare
il sogno di Martin Luther King realtà. Ma io non ho mai perso la speranza. E davvero, davvero credo che una canzone, ancora oggi, una canzone o un'armonica bocca possono fare molto, tantissimo. Dentro questa armonica c'è il soffio della mia libertà. Con questa armonica sono riuscito a realizzare molti dei miei sogni di ragazzo. Con questa armonica sono riuscito a toccare il cuore di un'anziana signora in Mississippi che un giorno di tanti anni fa mi disse: "Amen, you touch my heart." Mi hai toccato il cuore. Quella signora quel giorno mi diede la laurea che non ho mai avuto, la laurea all'Università del Blues. La musica è respiro, la musica è vita, la musica è libertà ed è sogno. Per anni anch'io ho avuto un sogno enorme, quello di suonare una canzone particolare sulla tomba di Martin Luther King ad Atlanta, in Georgia. E qualche tempo fa il mio sogno si è avverato. Con grande commozione ho suonato quella canzone là dove riposa il grande uomo di pace, che diceva: "Puoi uccidere il sognatore, ma non potrai mai uccidere il suo sogno." E qui a Modena oggi voglio portare la stessa canzone che ho suonato in Georgia, con la quale vi saluto, vi ringrazio e vi abbraccio. Si chiama Amazing Grace. Oh.